Senti, mentre Lollo gioca nello Spezia Gioca nello Spezia, ma non lo valorizzano Vieni qua, sarà il capitano futuro dello Spezia C'è sempre Michele Serena? No, cominciamo! Cambia tutto, Michele Serena la taglia Giovanna è la Fiorentina Cambiamo, rifai la domanda Occhio, ce l'ho sommossa poi Mi faccio la domanda E' andato via Michele Serena? Tu non puoi ricomparire in questo video Mettiti dietro No, è che ha giocato a Firenze Quindi lo conosco abbastanza bene E' stato un buon giocatore Si, siccome è il terzino No, no, buon giocatore sicuramente E poi dietro c'è Balotelli Eccolo Balotelli Balotelli